Buonasera, esiste il termine di tv? Perché giocano a burraco, fidati della mia ombra, manco mi fiderei Perché quando si fa buio scompare pure lei Io non ne ho vista mezza, non gioco a fare il ferito di guerra Toglitela dalla testa, cretino di merda, cose per telepop non mi interessano Per me pop è trovare il coraggio di far festa in periodo di guerra Spesso non c'è scelta, lo so, però metterti davanti a una scelta è una scelta O no, ciò che ci differenzia è il modo di pensare, capisci, non sei uguale a me Perciò pensala come ti pare, tocca semplificare ed esemplificare Perché tu non hai imparato a ascoltare prima di parlare al sud Cercavo tempo per lo scambio culturale dove tu hai trovato spazio per l'odio razziale Non sono ricco, faccio due donazioni di vestiti, un mese sì, l'altro pure Senza storie né storie, sui social sembrate dei barboni Però non nelle mosinate soldi, ma attenzioni Dormivo nelle stazioni più fatiscenti d'Italia Ad un metro da me la gente si picchiava, tu pensi di impressionarmi Mi parli del socio tuo che si impicciava Fra vai a casa e mettiti il pigiama Stop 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 Stop